Come ti ho ammazzato in un secondo Ciao a tutti ragazzi e ben trovati su Slimmy Gamer Vi porto di nuovo questo gioco, questo simile Dark Souls per modo di dire E vado avanti con la campagna con voi Mi sono messa la faccina oggi di sopra Abbiamo passato il boss Avviamo il gioco, ho messo la facecam del cellulare Vediamo se funziona a modino Si salta Ok la special l'ho trovata Le faure Attacco devastante Ok Si rota, si rota Vai Ragazzi ora si picchiano Che è una bellezza Attacco devastante Abbiamo anche quello col fuoco Però ora questi mi sembrano troppo facili Per spiegarci l'attacco Focherello E da dove spunti fuori Ok Livello completion Go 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 Vendi l'equipaggiamento inutilizzato Lo venderemo Stupido Stupido Devo ricordare che c'ho anche le pozioncine se mi serve Chi è che mi spara A stardo Via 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 Non mi dovete sparare Mi sono fatta prendere in pieno Si sono saltata sopra Ok Clear Anche questo E anche questo livello è fatto 3 stelle Vedi questo livello è fatto meglio 87% Selva desolata Numero 6 Per fare così Devo unire Capito? Così almeno Mi ammazzo Tutte insieme Via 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 Ho anche saltato La palla di fuoco E' lui che lancia le spalle E' fuocate Le cacca Ok possiamo andare Eccoci Boss warning Ma è un altro cagnone Sono tutti cagnoni qua Vabbè Ho l'abilità speciale Spacca Non sei morto però Ho tirato l'abilità Dall'altra parte Sei quasi morto Però non potete essere Tutti degli enormi cagnoni Voi eh Abbiamo preso l'ermo Di rango 1 Boss clear No Avevo 3 stelle Bravo Abbiamo fatto anche un livello Siamo di livello 3 E Facciamo Arriviamo Verso gli altri boss Così andiamo avanti Abbiamo un nuovo elmo Ciò vuol dire Che siamo più potenti Non so Non so Se è cambiato esteticamente Lui non credo Oh Sennò sono diventati Molte più grandi E loro mi fanno Un po' più male Adesso Ok Forse sta diventando Un po' più impegnativo This game Dobbiamo Imparare anche A schivare La prima Che ma Spallacci E come Gli rompo La difesa Allora Che c'abbiamo La nostra grande difesa Però Un po' maluccio Me lo fanno Ammetto che Rispetto ai Poglioncelli Di prima Questi sono Un po' più L'abbiamo fatto Poi tutti Sì Clear Avanti Avanti Due stelle Infatti Ci ha dato Non ce ne ha dato Più Tre Vabbè Ok Ragazzi Poi seguiamo Ci avviciniamo Verso Il boss Il boss D'amma la vita Tanto abbiamo Notato Come loro Sono diventati Un po' più Stronzetti Ora Ora Ci va usato Un po' Di criterio Quando Non le ripicchia Perché Sti spallacci Di rango 1 Io me ne faccio Di poco Perché sono sempre Uguali Ok Dai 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 Ok Go Dice go Sono ancora Non sono ancora Finiti Allora Sto prendendo Una pozione La dovuta Prendere Vedi che il boss Successivo Che sono due boss Di fila Quanto ho visto Abbiamo finito Abbiamo finito Perché c'è pure il tempo Limite L'ho appena visto Cioè Devo finire in tempo Ma dai Non si fa così Deve dare il tempo Limitare Due boss Due boss di fila Ci sono Adesso Via Morite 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 Vai Boss È arrivato No Donna Siete grossi Allora Sta diventando Penso che è un pochino Più impegnativo Rispetto No Gli ho tirato La special Che non volevo tirare Perché ora Dovevo aspettare Che si recuperi Porca Porca Oh eh Scusate C'è un livello Batteria bassa Non è il momento Tanto è che ci ricarichiamo Pure Eh no Io Me lo tiro Sempre in quel momento Particolarmente Sbagliato Le cose Comunque ce la dovrei fare A uccidere il boss Prima uccidere il boss Forse che Che i nemici Qua Ok Ciao boss Hello boss Sbaracci di rango 1 Eh vabbè Non va Vai Boss Preoccupata L'ultimo boss Già quello Prima era Dai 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 Ora Questo posto qui È un po' Di non sbagliare A tirargli E non sparare La freccettina A te Dai raga Dai raga Dai raga Anello di rango 1 Che ci faccio La compagnia dell'anello Dai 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 State diventando Ostici Ve lo dico Boss Alert No E ancora C'ho la pietra Cioè Stavo beccato Un sacco di roba Qua Ancora Spallacci Scusate Ma Il boss Dov'è Perché 30 grammi Devo fare Il boss Perché È anche a tempo La situazione Non sei morto Alle fialette Della vita Chi me le rende Non ho capito Le devo comprare Muori Sei rimasto l'unico Ok Lascio il boss Forza Enorme Va bene Dai Ha fatto cilecca Non do per caso Dai Io ho due super di fila Dai Come ti ho ammazzato In un secondo Tanta roba Boss clear Allora Ho Ucciso Ha detto Ha detto Google play Che ho ucciso La Lucerto La re Ok ragazzi Ho fatto questa carrellata Ho sconfitto Il boss gigante Adesso vi saluto E se vi è piaciuto Lasciate un bel like Iscrivetevi al canale Un saluto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti